Ciao a tutti amici del cancro, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami cancro, tendenze energetiche affettive per la seconda parte di giugno 2023. La la! Amici del cancro, abbiamo la torre. Qualche certezza probabilmente cadrà, qualche sicurezza, qualche idea o per qualcuno potrebbe esserci proprio un crollo del proprio ego. Il rendersi conto che si voleva quella cosa lì solo per un desiderio egoico, si potrebbe anche dire egoistico, e, e di conseguenza quando ci sono questo genere di desideri e non sono in linea con la nostra anima, arriva sempre l'universo che rimescola un po' le carte, diciamo così. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico con i tarocchi. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono generiche, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto dell'universo. Se non risuona nulla, se volete completare il messaggio, vi consiglio di ascoltare l'ascendente, la luna o Venere, e per immettere insieme questi tre oroscopi ho creato un video che è una guida e lo trovate sotto nella descrizione del video. Sempre lì trovate anche il mio indirizzo email nel caso vogliate contattarmi, e ci sono anche link ad altri video che potrebbero essere utili, insomma. Allora, cominciamo con un fante di bastoni. Abbiamo un 4 di coppe al contrario. Ragazzi, questo fante di bastoni potrebbe rappresentare una persona vicino a voi, magari la vostra persona di interesse, piuttosto che un parente, diciamo parallelo, come potrebbe essere un cugino o un fratello. Abbiamo poi la regina di denari, un cavaliere di bastoni, un 9 di pentacoli al contrario, un 3 di pentacoli e un 8 di coppe al contrario. È come se qualcuno volesse, come vi posso dire, riacquisire il proprio potere personale. Qui sento che probabilmente qualcuno non si sta muovendo come vorrebbe perché ha paura di perdere qualche cosa. Adesso andiamo a vedere poi con i mini tarocchi di che cosa si tratta nello specifico tutto questo gruppo di carte. Diciamo che il cavaliere di bastoni in centro lettura mi fa pensare che o potrebbe essere la stessa persona del fante di bastoni e quindi diciamo essere una conoscenza che resta ehm, diciamo sul superficiale, oppure potrebbe rappresentare la difficoltà di movimento all'interno di questa situazione o di questa relazione. Queste tre carte le andiamo poi a vedere direttamente con i mini tarocchi, ragazzi. Adesso ripartiamo dal fante di bastoni. Se per caso siete single, le letture dei single sono già online, le trovate nelle playlist del canale e le potete integrare con questa lettura. Allora, il fante di bastoni è spiegato da un 3 di bastoni al contrario e da un fante di coppe. Tanti fanti, tanta freschezza mi viene da dire, però è come se ci fosse magari passione con questa persona, comunione di interessi, però è come se le cose non riuscissero ad andare ad un livello un po' più profondo. Tenete conto che c'è il 3 di bastoni che è al contrario e il fante di coppe è come se non arrivasse un'offerta o se non ci fosse quel passo che potenzialmente porterebbe la situazione o la relazione ad un'espansione. Andiamo a vedere il 4 di coppe. 2 di coppe al contrario. Wow, regina di spade e 8 di coppe che avete già qui. È come se... Allora, avere il 2 di coppa al contrario mi indica che qualcuno potrebbe essere l'altra persona, ma potreste anche essere voi. È come se non volesse
prendere accordi, come se non volesse arrivare ad un compromesso. Può anche essere che il tipo di offerta qui che ci sia in ballo possa non essere così concreta come in realtà invece dovrebbe essere, per cui abbiamo anche questo 8 di coppe che dice ok, manca qualche cosa, probabilmente anche una chiarezza di intenzioni con questa regina di spade al contrario. Andiamo a vedere la regina di denari, perché la sento un po' così, è come se ci fossero delle idee ma pochi fatti concreti. La sacerdotessa e il cavaliere di coppe, come se l'offerta importante non arrivasse, ci fossero solo degli input, però la reale offerta, il reale movimento no. Andiamo a vedere questo cavaliere di bastoni. Sei di coppe. E 5 di coppe al contrario. È come se ci fosse questo movimento che va avanti da tanto tempo. Perché il 6 di coppe è una carta che parla. Beh, qualcuno potrebbe, diciamo, ricollegarlo a quello che è l'amore romantico, no? Può essere che qualcuno abbia scambiato questa passione iniziale, questi input da parte di questa persona per amore, però in realtà è come se questa persona il movimento non lo facesse, come se ci fosse proprio una sorta di rifiuto, io sento. Cioè, sapete, sono quelle persone che vi dicono, non lo so, vi faccio un esempio. eh, Dite a questa persona che a voi piace la montagna e ad un certo punto in una discussione qualsiasi questa persona vi dice pensa come sarebbe bello vivere in montagna, senza necessariamente dire se noi vivessimo in montagna, ma ve la lancia un po' così, no? Senza che sia realmente concreta, senza parlare di noi, senza dire potremmo andare a vivere lì, giusto per farvi capire come intendo l'energia qui. Andiamo a vedere il 9 di denari al contrario. 4 di pentacoli, luna, di nuovo la regina di denari e il 7 di spade. Sì, di nuovo proiezioni. Ragazzi, allora, per qualcuno si tratta... potrebbe trattarsi anche di una situazione inerente a una madre, perché ho 2 regine, 3 con questa. E quindi vi dico che per qualcuno potrebbe essere importante lo staccarsi da... mm, in questo caso sento un po' dall'educazione che vi è dato, che vi è stata data. Anche la gatta è d'accordo, non so se l'avete sentita. Però c'è una sorta di attaccamento a qualche tipo di proiezione, a qualche tipo di sogno romantico probabilmente, eh? La proposta, ipotesi. Andiamo a vedere il 3 di denari. 5 di denari, 5 di denari e 5 di coppe. Sì, ragazzi, ho proprio la sensazione che manchi qualche cosa nella conoscenza che state effettuando con questa persona o che state frequentando magari anche da un po', è come se mancasse una sorta di concretezza. E vi sento un po' attaccati a quello che è un sogno. Magari non dico che la persona non sia per voi, però rendetevi conto delle proiezioni che voi fate sulla relazione. 5 di pentacoli, diavolo e 5 di bastoni. Allora, tenete presente
sempre in riferimento a queste proiezioni di cui parlavamo prima, che molte persone si sentono in colpa di X fatti, avvenimenti, perché hanno un modo distorto di vedere la realtà. Però quello che consiglio sempre io è di sostituire la parola colpa con la parola responsabilità. Chi è responsabile per determinate scelte, per determinati avvenimenti? Perché qui ho come la sensazione che non riusciate a vedere in modo chiaro la situazione. C'è questo diavolo, c'è qualche condizionamento forte. Tenete presente che il diavolo fa riferimento all'ego e la torre è proprio la caduta dell'ego, la caduta delle certezze. Qui c'è qualche tipo di collaborazione o di progetto o di legame che in qualche modo vi fa sentire in carenza. Come vi dicevo prima, vi manca qualcosa, vi manca la concretezza. È come se voi foste rimasti nel sogno della relazione, come sarebbe bello avere una relazione in luce, o saremo felici quando saremo solo noi due, o cose di questo genere, però non vi rendete conto che voi state vivendo adesso e magari adesso siete in un momento dove state male in questa relazione, dove vi sentite condizionati. Relazione, situazione, ognuno di voi poi lo adatti, però è che adesso state vivendo male e bisogna, diciamo, togliersi quel tipo di maschera, dire ok, ma come posso sapere se in un futuro starò bene, se neanche adesso che siamo magari agli inizi della conoscenza sto bene. Andiamo a vedere l'otto di coppe finale. Cavaliere di bastoni nuovamente. E la stella. Ho come la sensazione che vi dicono di puntare l'obiettivo. Cioè, qui voi sapete, vi rendete, è l'istinto, è l'intuito che vi dice che manca qualche cosa, che le cose non sono in equilibrio, che c'è qualche cosa che non torna. Il punto è che noi ce la vendiamo, probabilmente per una questione di bisogno, di sogno romantico, ci stiamo un po', diciamo, facendo, come vi posso dire, ombra su delle cose che invece in realtà poi pesano, ragazzi. C'è una sorta, c'è tanto attaccamento, c'è una sorta di attaccamento a qualche questione legata all'indipendenza o alla dipendenza. E intendo materiale. Beh, potrebbe anche essere da qualche cosa dipendenza emotiva, effettivamente, perché abbiamo il diavolo e il 5 di pentacoli che parla sempre di codipendenza quando è girato al contrario e vicino al diavolo. Quindi qui si tratta di rendervi conto del perché magari accettate di stare in questa relazione che non vi appaga, anche se è una relazione, diciamo, tra cugini, che magari vi vedete con vostro cugino, vostro fratello, insomma, alla fine è una relazione che non vi nutre. Ecco, chiedetevi perché, perché magari vi è stato insegnato che tra parenti ci si appoggia sempre, per esempio, e invece voi comunque continuate a dare, questa persona non vi nutre, anzi vi condiziona nei vostri movimenti, e quindi qui il senso è di rompere con gli schemi precedenti, con questa torre, e creare voi il vostro obiettivo. Smettete di ricercare dentro, perché è un po' come se questa ricerca già l'avete fatta, adesso è ora di iniziare ad agire. Wow, molto intensa come lettura, amici del cancro, anche se fosse andare verso questo cavaliere di bastoni che vediamo qui, però ecco, prima ripulite la mente, ripulite quelle che sono le vostre le paure che vi spingono ad agire in un determinato modo, questa sorta di codipendenza affettiva, se siete consapevoli di avere queste tendenze, dopodiché puntate l'obiettivo, no? Ok, io voglio che la relazione ideale per me è così. Con, è come visualizzare la relazione più in linea con voi stessi. Tenete presente che la stella è anche una carta di canalizzazione ed è una carta anche di appunto visualizzazioni, manifestazione. È una carta che parla di destino.
È un po' come se foste destinati a incontrare questo cavaliere di bastoni, ve lo dico. Però ecco, occhio a romanticizzare l'interesse e scambiarlo per innamoramento, ok? Magari una persona fa dei gesti di gentilezza perché semplicemente è gentile e voi pensate che sia interessata a voi, vi fate già tutto un film. Ecco, quelle sono le proiezioni. Va bene, andiamo a vedere ancora un oracolo per concludere la lettura. Però qui è come se vi fosse chiaro quali sono, diciamo, le scelte e le paure condizionate dall'ego. Vale la pena di aspettare, il sincronismo divino è all'opera nella tua vita amorosa. Infatti qui abbiamo la stella che vi parla di destino. Vi dicevo che è un po' come se foste predestinati a incontrare questa persona, quindi portate pazienza. Diciamo, pensate ad aggiustarvi in questo periodo, ok, amici del cancro? Bene, questo è quello che avevo per voi, io spero che comunque la lettura vi sia stata utile per capire come navigare meglio le energie del prossimo periodo. Se comunque volete farmi sapere, potete commentare e dirmi come vi risuona la lettura, potete anche mettere like se comunque vi è piaciuta, potete iscrivervi al canale, potete lasciare una donazione, se volete supportare ulteriormente il canale potete anche abbonarvi. Ci sono due fasce di abbonamento, la prima, che è quella più bassa, è semplicemente per supportare il canale, appunto, mentre con la seconda fascia di abbonamento, che è quella più alta, si ha accesso ai video di crescita personale e spirituale. Io insomma spero che possiate apprezzare anche questo tipo di sforzo. Io vi ringrazio di essere rimasti qui con me, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!